Parliamo d'amore, parliamo di poesie, lo facciamo collegandoci con Giulia Anania, cantautrice, poetessa giovanissima, eccola lì. E questo è il suo ultimo lavoro, Amore è una colla, buongiorno e bentrovata, che vede l'introduzione, niente poco meno di Carlo Verdone. Carlo Verdone che ha detto: Giulia mi sembrava quella che ho spesso cercato e non ho mai trovato. Chi è Giulia? Oddio, poi alle 7 di mattina Giulia. E Giulia è una persona che continua, si ostina a cercare la bellezza anche in tempi difficili e che invita le persone, gli amici, perché siamo tutti su questa terra per amare, invita gli altri a guardare nella direzione della bellezza, dell'amore e della poesia, perché credo. Erotiche, ironiche, tenere al tempo sferzanti, così sono le parole cantate da Giulia, romane come la lingua universale che fu di Pierpaolo Pasolini e di Gabriella Ferri. La poesia è passata di moda? Diciamo, anzi, se vogliamo, viene usata, va quasi anche un po' di moda dire no, poesia, ma la vera poesia sì, cioè quella che per me è fondamentalmente il fatto di potersi chiedere, per esempio, come stai, potersi dire ti voglio bene, ti amo, quella è anche la poesia, no? E quindi quel, come dire, quel calore manca, è passato di moda. E con questo libro cerco di invitare tutti a tornare a innamorarci. Quando l'hai Tanto più, scritto? ma sono poesie che sono state scritte negli anni, da tanto tempo vanno nei miei spettacoli, nei miei concerti, sono diventate anche alcune delle canzoni importanti come L'amore è un accollo, che dal titolo è anche una canzone che ho scritto per Paola Turci, che si chiama Dimmi te, e diciamo, la difficoltà era poi considerarle un libro e qui è stata, diciamo, la fortuna di incontrare Cristiano Armati, il mio editore, e una serie di persone mi hanno detto: vai, fai questo libro, E tanti ce la amici. leggi una piccola poesia? Puoi regalarcela? Certo, forse facciamo proprio la hit, che è L'amore è un accollo. Prima di tutto ti volevo chiedere, ma tu sei innamorata? Sì, sempre, Ah, per fortuna, per fortuna. allora, per tutti gli innamorati, anche per quelli come me single, questo è L'amore è un accollo, perché l'amore è sempre un po' un accollo, cioè ti devi impegnare per farlo, sia quando ce l'hai che quando non ce l'hai. Vai. Ah, ma che te credi che non t'ho sgamato? Ma guarda te, con che faccia sfacciata te presenti di nuovo qui, mentre stavo ancora tutta mezza sfasciata da amico tuo, che sarei appena nato, lasciandomi con una mano davanti e una da dietro. Avrei saputo, no? Che c'ho il cuore come un vaso di cinesi rattoppato, che poi voglio dire, stavo tanto bene qui a guardare Buongiorno Regione, senza farci manco troppo caso a tutti i vecchi tormenti che mi passano davanti, che mi sono fatti pure amanti, a godermi insomma la libertà. E te? Proprio mo te sei di qua, con sti diamanti nella bocca, bello uno zingaro, che già lo so che mi darai la sola. Com'è che te chiami stavolta? Qual è il tuo nome d'arte? Carlotta, Marta, Federico. È inutile che ti scelga il nome, ti chiami amore. Che poi voglio dire, ma come c'è il coraggio di venire qui a dirmi sempre le stesse cappelle?